Il diritto di sanguinare Hai il diritto di urlare Hai il diritto di morire di paura Se rinuncerai a questo diritto Finché resterai in vita Qualsiasi emozione Qualsiasi pensiero Qualsiasi parte del tuo corpo Potrà essere usata a conto di te Fox Crime ID Animation L'animazione Ha venduto l'anima Compratela tu Basta metterci qualche soldo del tuo budget